La parola a Shade, una donna nigeriana ospite di Fiorinda, che nell'ambito delle iniziative che abbiamo realizzato nel marzo donna 2013 ha partecipato a un laboratorio teatrale che le avrebbe vista in teatro la settimana scorsa se non fosse successo qualcosa. Le abbiamo quindi chiesto di recitare, di interpretare questo brano sul quale ha lavorato in questo luogo. Shade, vieni. Mi chiamo Sade, ho 39 anni, vengo da Lagos in Nigeria. Sono andato via dalla mia terra perché era difficile, troppo difficile, a vivere là. Il 12 marzo avrei dovuto allegri a teatro insieme ad altri doni un brano di I monologhi della vagina per raccontare la violenza sulle donne, ma a causa della mia nazionalità e della mia essere straniera in questo paese mi è stato impedito di partecipare a quell'incontro. Ora colgo la possibilità per farlo e spero che ascolterete a queste parole con attenzione e che vi tocchino come hanno toccato me, perché chi ha vissuto violenza non si senta solo. Ne possiamo parlare e facciamo uno gesto di libertà. La mia vagina era verde, come soffici campo di acqua rossa. Mucca che muggisce, sole che riposa, dolce innamorato, che sfiore leggero con i soffici filo paio bionda. C'è qualcosa tra le mie gambe, non so che cosa è, non so dov'è, non tocca, non ora, non più, non da allora. La mia vagina era cacchierina. Non sai aspettare così tante da dire, parole da mummurare. Non riesci a smettere di provarci, non riesci a smettere di dire oh sì, oh sì. Non da quando sogno che là sotto c'è un animale morto, cucito con il filo di pesca nero, e spesso il puzzo di quell'animale morto non va più via. Hai la gola tagliata e sanguina tutti i miei abiti estivi. La mia vagina era tutto un cantar casoncino, era tutto campanellina di capri che trilla canzoni, tutto canzoni selvaggio della capi di autunno, canzoni della vagina. Non da quando i soldati mi cacciarono dentro uno fucile lungo e così spesso, così freddo con la canna di acciaio che mi cancella il cuore. Non so se non hai intenzioni da sparare o da spingilo dentro fine la mia cervella sconvolta. I sei mostruosi dottori con le maschere nere mi infilano dentro bottiglia, bastoni, una manica di scopa. La mia vagina che nuota acqua di fiumi, acqua pulita che sgoga su petri scaldati dal sole. Non da quando sentì la pelle che si strappava via con un suono brutto. Uno lembo della vagina viene via e me lo ritrova in mano. Una parte di me adesso non c'è più. La mia vagina, uno
uno vivi villaggio bagnato dall'acqua, la mia vagina e il mio paese. Non da quando fecero autunno per 7 giorni e puzzavano di feci e di cane affumicato e lasciarono il loro sperma dentro di me e diventai uno fiume di veleno. La mia vagina è un vivo villaggio bagnato dell'acqua. L'hanno invaso, macellato, incendiato. Non tocca ora, non vado a trovare vivo dall'altra parte ora. Grazie.